Musica Entro una morbida e serena cornice di colline Salso Maggiore si adagia al ridente No, forse è inutile eseguitare nella solita stereotipata descrizione di questa famosa e graziosissima cittadina termale tanto più che ognuno dei suoi visitatori la vede diversa dall'altro Ecco, per esempio, una romantica panciulla che ricorda all'amore lontano una Salso Maggiore affatto particolare Amore mio caro, sento molto la tua mancanza Ieri sono ritornata come in un pellegrinaggio nostalgico tra i grandi e cari alberi del nostro parco Ogni cosa, ogni particolare, ogni colore mi ricordava te e i bei momenti trascorsi insieme Ma la nostra panchina era vuota e questo mi ha messo addosso tanta nostalgia Che bello passeggiare sognando Sprengendoti vicino a me Ripeterti mio amore grande Tu sei tutta la vita per me Vicino al laghetto c'era una coppia di innamorati Anche loro avranno come noi mormorato parole d'amore Mi vorrai sempre bene Sempre, amore Per tutta la vita E anche loro avranno creduto di dire cose originali E' bello passeggiare sognando Vivere soltanto con te Ma è solo un'illusione Dolcissima illusione E' bello passeggiare sognando te Ma la salso maggiore Che uno studioso in visita Descrive in una lettera ad un suo amico E' come si può immaginare Una salso maggiore ben diversa Caro amico Per scienziati come noi Il salso maggiore è estremamente interessante La sto visitando da alcuni giorni Con passione e precisione E ho annotato tutte le attività industriali Che vi si svolgono Ho veduto il modellino del compressore Che solleva acqua e metano Dalle viscere della terra Nonché modelli di pozzi Mi informano che alcuni pozzi Raggiungono la profondità Di 1300 metri Il procedimento è chimicamente elementare Una volta separato dall'acqua Il gas metano viene convogliato In appositi gasometri E quindi utilizzato per usi industriali E domestici L'acqua ricchissima per contenuto iodico E' invece convogliata in stabilimenti termali Attrezzatissimi per irrigazioni Polverizzazioni Inalazioni Pagli Pagli E bagli Le varie cure termali Sono accompagnate Da una continua ricerca scientifica E dalla attenta e selezionata Sorveglianza medica Un altro grande quantitativo di acqua E viene convogliato Ai grandissimi complessi industriali Per l'estrazione del bronio Dello iodio E dei suoi derivati Che la sola salso maggiore Produce per l'intero fabbisogno Di tutta la peninsola In più cloruro di sodio Per la produzione E la confezione Di sale da cucina E da tavola Su vasta scala In sostanza Salso maggiore E' la più importante Azienda demaniale Della nazione Arrivederci presto Che cos'è questo passeraio Di vocine infantili Che cos'è questo gioioso Sciame di bimbi Sono i piccoli ospiti Della casa del bambino Utile quanto le giadra Istituzione di salso maggiore E anche di lì Partirà una letterina curiosa Cara mammina Io qui sto molto bene Perché ci sono tanti bambini E siamo sempre allegri Anche se ci fanno lavare i denti Tutte le mattine Che è un po' una barba Ma in compenso Ci danno tanta bella frutta E qui dicono Che c'è le vitamine Ma però è buona lo stesso Ci fanno fare la cura E poi ci trattano proprio Come se fosse di loro figli Ma però io vorrei Che ci fossi anche tu Perché quando ti iscrivo Mi viene un po' il magone Perché sarò molto contento Di riabbracciarti presto Ciao Amalia Bella Il tuo carluccio Ti pensa sempre Ed ecco infine Ciò che la mondanissima Signorina Patrizia Scrive alla sua Non meno mondana Amica Arabella Carissima Tu non sai che ho Alci di vita piacevole Delle gambe Che a Tarso Maggiore Ieri sono stata Al concorso istituto Bigi è un cavaliere straordinario Potrebbe sicuramente Interpretare Un film di Ford Dopo quel popò Di surmanage La sera mi ha accompagnata A ballare alla taverna Dove suona Un pianista bravissimo E un'orchestrina Che è un sogno Abbiamo ballato Ho sentito Una nuova Bellissima canzone Bellissima canzone E chissà Sino a che ora Avrei continuato Ma Bigi Si è imposto La mattina Sempre il tempo Al pane Tiene più Che alla sua anima E andarci Un giorno Un po' giù di forma E per lui La più grave Delle scopertette Nel pomeriggio Gara di tiro Al piccione Una folla enorme Al punto Che ho finito Per allontanarmi Dal campo Perché tu sai Come io Detesti la confusione E spirito Contemplativo Allora sono andato Un paio d'orette In piscina E vi sono tanti Grandi alberghi Pieni di gente elegante Ogni giorno gite Parti Nei vintorni E non ci si può annoiare No È proibito Tu sapessi che pulizia Che ordine Nelle strade Nelle aiuole Dei giardini Nei viali E il paesaggio Ovunque ricordi storici Località famose Quali il castello Di Scipione Il castello Di Bargone Il castello Di Caviano Tu poi Che hai quella Grande passione Per la musica Potresti visitare Abussito La casa Del Fogli Sette Verdi E questa È una classica Veduta di Salso Maggiore Una di quelle Che appaiono Su tante cartoline Illustrate Dietro vi è scritta Una frase semplicissima Saluti da Salso Maggiore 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 Saluti da Salso Maggiore